Lasciato il Lussemburgo, passiamo il confine a sud del Belgio e arriviamo in Vallonia, che troviamo ricca di boschi di pino, tipici di questa zona delle Ardenne. Ma noi oggi vogliamo visitare l'abbazia di Orval. Questo splendido complesso di edifici è costituito da due monasteri, uno molto antico, oggi purtroppo ridotto in rovina, e uno più recente, che accoglie tutti coloro che vogliono trascorrere in solitudine un periodo di preghiera e meditazione. Questa parte non è aperta ai turisti per garantire agli ospiti tranquillità e silenzio. In una sala con video molto dettagliati riusciamo a comprendere chi sono i monaci che vivono nel convento. Sono detti cistercensi perché dediti al lavoro manuale, per lo più agricolo, e trappisti perché si attengono alle regole austere benedettine stabilite con la riforma del 1600 nel monastero francese di Notre-Dame de la Trappe. La prima abbazia, costruita nel 1132, è stata distrutta da un incendio. In seguito però è stata completamente ricostruita nel 1782 e infine distrutta dai francesi durante la Rivoluzione francese. La nuova costruzione del 1948 è un complesso di edifici molto funzionali che permettono ai monaci trappisti di svolgere le loro attività di preghiera, lavoro e ospitalità. In questo angolo del giardino troviamo un pozzo e una leggenda narra che intorno all'anno 1000 Matilde di Canossa visitò l'abbazia e perse il suo anello nella sorgente. In seguito alle sue preghiere, però, un pesce apparve in superficie con l'anello in bocca e la contessa felice esclamò: «Ma questa è una valle d'oro!» Da qui il nome Orval e il pesce come simbolo anche sull'etichetta della birra qui prodotta. Ma ora varchiamo l'ingresso della navata centrale per cogliere la magica atmosfera che si percepisce tra le rovine della prima costruzione dell'abbazia. In origine in Belgio c'erano solo 5 autentici monasteri trappisti che producevano birra, mentre ora ce ne sono 12 in tutto il mondo. Qui la produzione della birra iniziò nel 1600, ma l'ultimo monaco mastrobirraio morì nel 1793 e oggi la produzione è affidata ai laici, i quali, supervisionati dai monaci, devono attenersi alle regole previste per la produzione delle autentiche birre trappiste. Inoltre, i proventi derivanti dalle vendite devono essere usate per il sostegno del monastero e per le opere di beneficenza. È stata conservata fino ad oggi anche la piccola farmacia del frate Perrin, che nel 1700 si occupava di curare i malati di tutta la regione. Lasciamo l'abbazia di Orval felici di aver conosciuto un luogo che da centinaia di anni sa coniugare il lavoro con la spiritualità grazie alla dedizione dei monaci trappisti.
Rimaniamo a sud della Vallonia e percorriamo circa 60 km verso est per raggiungere Bastogne e visitare un luogo molto importante per la storia dell'Europa. Il Museo della Guerra di Bastogne si trova un po' fuori dal paese e al costo di 5 euro si può parcheggiare il camper di fronte all'ingresso, dove è anche consentito rimanere per la notte gratuitamente. All'ingresso del museo ci viene fornita un'audioguida utile per capire meglio quella che passò alla storia come la battaglia delle Ardenne. Nel settembre del 1944, con l'aiuto dei soldati americani, il Belgio era già stato liberato dai tedeschi, ma a dicembre, in pieno inverno, l'esercito di Hitler attaccò gli alleati, proprio a Bastogne, tra le foreste delle Ardenne. I soldati americani, guidati dal generale americano McAuliffe, pur trovandosi in numero molto inferiore rispetto ai tedeschi, riuscirono a resistere agli attacchi. Dopo una settimana di battaglia, i tedeschi propongono agli americani di arrendersi, ma il generale McAuliffe rispose "Nutz", che è stato tradotto come "andata al diavolo", e 5 giorni dopo l'esercito tedesco iniziò la sua ritirata. Nel museo troviamo molti reperti originali come alcune divise dei soldati, sia americani che tedeschi, e un grosso carro armato squarciato, come fosse stato di carta, ma vi assicuriamo che era di un acciaio molto spesso. Alcuni audiovisivi molto coinvolgenti sono stati realizzati attraverso le testimonianze di 4 persone che hanno vissuto il conflitto. La battaglia finì nel gennaio del 1945, lasciando sul campo i corpi di migliaia di soldati di entrambi gli schieramenti. Nella sala cinematografica di Generation 45, con la testimonianza di un veterano americano e un veterano tedesco, sono stati prodotti dei video che ripercorrono i principali avvenimenti storici dal 1945 al 1989, data che ha segnato la caduta del muro di Berlino. Dopo ogni conflitto, la testimonianza dei veterani ci stimola ad impegnarci ogni giorno per mantenere la pace. All'esterno del museo troviamo un monumento a forma di stella a 5 punte, ora purtroppo in ristrutturazione, una testimonianza concreta di gratitudine nei confronti degli Stati Uniti e dei suoi 90.000 soldati caduti. Nella cripta sotto il memoriale troviamo 3 mosaici che rappresentano le 3 religioni, cattolica, protestante ed ebraica. Costruito nel 1950 in cemento grigio, riporta a lettere d'oro i nomi degli stati americani da cui sono partiti i soldati che hanno combattuto per liberare l'Europa dall'esercito tedesco.